La pietà del perdono è l'uomo che ho avuto, il mio schiavo, è l'uomo che ho finto compagno, il mio servo, maschio ingannato dalla sua vacua, arrogante e passione, maschio irretito dal mio canto stonato di femmina, algida, frigida, nella mia collezione di barbe, di baffi, di peli, di pube, ricordi di artigli sgraziati e fugaci, sulla mia pelle di canapa, annodata, mentre l'ipocrita seduzione languiva nel mio vuoto incompiuto, a suo modo vitale. Ieri, nelle giornate in salita, la solitudine avvignata al dolore, sola, a frustare il trotto dentro ai miei fianchi. Oggi, nelle giornate in difesa, tu, cavaliere al galoppo, incitato, voluto, proteso, tuffato, accolto, nella mia voragine di donna, finalmente d'amore, con sapori, con odori, profumi di vita, è come la fidata del tempo di vita.